Luigi ha voluto mangiare una mela Sofia è dovuta uscire con Claudia Stamattina mi sono svegliato alle 6 Oggi Giovanni ha 19 anni Sofia è molto bella vestita così Luca è potuto venire in macchina Gli amici hanno voluto alzarsi tardi I bambini non sono potuti uscire I loro genitori si sono dovuti alzare Le mamme hanno preso gli ombrelli Sofia non è potuta venire in auto Le amiche di Lisa sono dovute partire Luca e Gianni hanno fatto 16 anni Questa donna è stata molto bella Luca ha voluto ascoltare la musica Il padre di Maria è giovane Ha incontrato una sua nuova insegnante Il tremonto sulle montagne è magico Ho un'amica che è molto sincera Una zanzara mi appunto sul braccio Giovanni è il più bello della classe Giovanni è il più bello della classe Il libro è del mio amico Luigi Bisogna ascoltare gli esperti Le valigie sono rimaste sul treno L'italiano non è la mia lingua Uno zio di Claudia è molto vecchio Hai finito tutti i tuoi esami A Napoli, a Giabella Abbiamo avuto una buona idea Luca ha invitato suo zio Più tardi arriva suo padre Racconto la mia avventura Ti presento mia sorella Ti presento le mie sorelle Invitiamo le tue amiche Prendete i suoi quaderni Descrivo i tuoi genitori Presentano mia madre Dopo chiamo mio cugino Questa è la mia famiglia Più tardi vado a casa mia C'è anche il tuo amico A suo zio piace guidare Gianni ha visto mia nipote Il volante Il volante La ruota La ruota La targa La targa Il faro Il faro La portiera La portiera Il motore Il motore Lo specchio Lo specchio Lo specchio Il sedile Il sedile La cintura La cintura La benzina La benzina La batteria La batteria I pedali I pedali I pedali Canto ogni volta Che guido Nonostante sia gennaio Fa caldo Se fossi ricco Avrei una villa Bevo il caffè Purché sia lungo È uscito Come se avesse fretta Adoro il blu Mentre odio il verde Mangio tutto Tranne le uova Prendo sia la torta Sia il gelato Opagio Non entri Piove Quindi non esco Dario Non parla Perché ha paura Luca Luca dice Che hai ragione Siccome piove Uso l'ombrello Te lo spiego Affinché tu capisca C'ero anch'io Ma non ti ho visto Giovanni e Marco Vengono Giovanni e Marco Non vengono Non l'ho detto Né scritto Giovanni viene Ma non mangia Puoi bere vino Oppure acqua Luca sta male Infatti non viene Lei è nella sua nuova casa Vedo molti cani e gatti qui Questo è un esercizio facile Sono venuti Luca e Claudia Chi è venuto alla festa Chi è venuto alla festa ieri Ci vediamo oggi e domani Mi piace leggere e scrivere Mi piace leggere e scrivere In città non è successo nulla Ho visitato l'Italia e la Cina L'estate è una stagione calda Oggi ci sono pioggia e nebbia Ho lavorato e fatto la spesa Il mio cane è in giardino Scrivo con penna e matita Tu guidi un'auto e una moto Mi piace quando è primavera Il suo gatto è molto vecchio Il pranzo e la cena sono buoni La mosca è un insetto nero L'estate è fredda quest'anno Domani ci alziamo e usciamo Ho conosciuto il padre di Giorgia Matteo è un dottore molto bravo Matteo è il mio dottore da anni Il mio professore è giovanissimo C'è un gatto sul marciapiede C'è il gatto di Ilaria sul prato Ho trovato un paio di pantaloni Claudia ha trovato un vestito Abbiamo preso il nuovo telefono Ho preso un brutto voto a scuola Hai ottenuto il voto migliore Luca è il più simpatico a scuola Ho avuto una bellissima idea Il medico è stato intervistato Suono Suonare Grido Gridare Bacio Baciare Ballo Ballare Sonno Dormire Gioco Gioco Giocare Guida Guidare Cucina Cucinare Amore Amore Amare Amare Pensiero Pensare Pensare Studio Studiare Invito Invito Invitare Invitare Viaggio Viaggio Viaggiare Sbaglio Sbaglio Sbagliare Vista Vedere Vedere Taglio Taglio Tagliare Tagliare Lavaggio Lavare Salto Saltare Puntura Pungere Pungere Valore Valere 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 Stiamo andando tutti da Claudia Questo vestito è di due anni fa Paolo vuole qualcosa da bere hai una casa piena di quadri Siamo usciti da quel negozio Domani non ho nulla da fare La porta è di nuovo chiusa Ti ho visto da qualche parte L'auto di tua nonna è verde C'è una lettera per te da Parigi Claudia ha finito di studiare Il vaso è caduto dal balcone Luca è stato al cinema da solo Oggi partite col volo del luna Stiamo tornando dalle vacanze Quel telefono è di mio cugino Non ho capito che stai facendo Mi chiedo chi sia quell'uomo Ho scoperto chi ti ha rubato i soldi Il vestito che hai comprato è costoso Parlo con chi vuole ascoltarmi Dimenticavo che sei allergico Hai detto quello che tutti pensano Mi passi il piatto che sta sul tavolo? La pizza che ho mangiato era buona Non ricordo chi ha telefonato ieri Chi lavora tanto viene premiato I regali che mi hai fatto sono belli Il film che ho visto era interessante Paolo mi ha detto che ti saluta Lui è mio cugino che vive a Roma Chi viene al mare con me? Questa è un'auto che va veloce Le persone che ridono Non sono felici Chi ride è una persona felice Il blu è il colore che preferisco Chi lavora la notte guadagna di più Chi lavora la notte guadagna di più Stiamo andando tutti da Paolo Questo vestito è di due anni fa Luca vuole qualcosa da bere Hai una casa piena di quadri Siamo usciti da quel negozio Domani non ho nulla da fare La porta è di nuovo chiusa Ti ho visto da qualche parte L'auto di tua nonna è verde C'è una lettera per te da Parigi Claudia ha finito di studiare Il vaso è caduto dal balcone Luca è stato al cinema da solo Oggi partite col volo del luna Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti